Mamma tutto? Oddio che freddo. Che cazzo ce l'ha fatto fa venire? La grucchi da merda! La vaffanculo va! Che cazzo ce l'ha fatto fa venire? All'epercusa con il suo freddo? Ma in quattro d'ora? Che cazzo d'ora? Dici in quattro d'ora ne abbiamo tre e stanno andando. Che cazzo di freddo. Ma chi gioca? Ma chi giocherà? Giocherà a Diego no? Sicuramente. Per cane maledetto! E lo farà giocare? Bibitano! Come dici? Bibitano! Bibitano! Jawoll! Noccioline! Tu frutti! Tu frutti! Graudi! No, non frutta la madre! Non si ria. Dio, io direi che freddo. Che freddo? La pazzita è merda! La pazzita è merda! I trucchi infami! Tira i caro! Tira i caro! Tira i carseggio! Stacca il seggio! Ma vaffanculo! Stronzi! Stronzi! Che pestala sul cazzo ha messo i tedeschi! Sapevo io! Oh! C'è Rudifella! C'è Rudifella! C'è Rudifella! Bella Rudi! C'è Rudifella! C'è Rudifella! Sì, davvero! Ci ha affidato la fila 90! Vieni! Dai, non gioca! E' quella merda questo stadio! Davvero? Lì stiamo proprio! Mamma mia! In barco! Siamo un piccionaio! Mortaciotti! Quello che abbiamo pagato! Grazie! Mallotta! A chi diosso tutti i quali! Grazie! Ci gioca a noi! Comunque! Questo cappellino ci voleva proprio! Con questo freschetto! Guarda! Qua la schiuma! 4-4 duaccio proprio! Come i cani! Sì, sì! Parche in panchina! Niente! E noi mangiamo! Che cazzo non è venuta? Ma gli stai i miei bianchi noi! Noi siamo venuti per mangiare! Pure qua! Bebitano! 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 Nocciolina! Nocciolina! Si è fermata qua! Non sta sfacciando! Dai! Sono partiti! Dai! Dai! Subito in attacco noi! Ah no! Sono loro questi! Annaggia! Tutti come ballano! Sti cittadini! Eccolo! Dai! Dai! Non mangio! Cazzo! Ah! E' un uccano! E' un uccano! Ma vaffanculo! Ma fai da acculo quei bracci! 3 minuti! Ma sempre così! 3 minuti! Ma sempre così! 3 minuti! Fammi rimettere il cappello che magari porta bene! Bebitano! E' un uccano! Bebitano vaffanculo! Vabbè! Puretti! Va bene! Ma ci hanno puretti qua in Italia! Cazzo! Alle per cui ci hanno puretti! Paralo che prego paralo! Faccio il cazzo del favore! Paralo! Che cazzo fanno i cinesi che ti fanno loro? Te prego! Te prego! Te prego! Te prego! Te prego! E' un uccano! E' un uccano! 3 minuti! 3 minuti! Sempre a noi! E' un uccano! Ma andate tutti a uccano! Tutti! Sui trucchi che merda! Ma meno male che tu sei portato il portatile e potremmo vederlo a televisione perché... Non si vede in cazzo! Non si vede in cazzo! Non si vede in cazzo! Fino a 90! Ma che cazzo! Ma io ho pagato i sordi! E' un cazzo del merda! Cioè è peggio l'Olimpico si vede! Ci si fanno pure le foto di fuori! Capito? Ma che cazzo dai! Una bagnarola del stadio! 50 euro di biglietto! Non si vede in cazzo! Meno male che c'è il smartphone! Cioè ti va un po' a scatti eh! Un po' a scatti oggi! Però tanto tu sei una partita del merda va più che bene a scatti! Perché comunque c'è da dire che qui quantomeno o stadio serio o stadio civile c'è sta una wifi! Eccolo! Dai! Che cazzo! Manco ho visto questo! Il portiere c'è una maglietta verde sul campo verde manco si vede! Non è normale! Ovviamente! Grande energia davanti! Grande qualità! Bonuto fortemente da un grande pressing collettivo! Ma andiamo! Che cazzo dai! Cioè almeno! Cioè è un paese del merda! Almeno però! E' un tanto del merda! Almeno fa un tempo aereo forse! Riuscivamo arrivando a... Abbassitiamo la macchina! Vabbè andiamo! Alla qua! Alla qua! Dai! Dai cazzo! Vi è invitato! Un'altra birra! Qua! Birra! Dai! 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 Daniele! Dai! Ma riapriamo sta partita! Vaffanculo! Me la sento buona! Me la sento buona! ti metto! Ti metto! Per me e go! Pianici! Che piazza! Che piazza! Che cazzo piazza! dai vaffanculo si si oh erbo rudi guarda la doppietta altro che taxitis hai rovinato tutto allora vediamo così oddio è notte doppietta non è mai capitato non ha mai fatto la doppietta in vita sua dai ma dai ormai lui è come il cascio del rigore ormai fa tutto deve essere il tuo dai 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 davide ma fa davide ma come gli ha gli ha pagato e go e go e go e go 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 ma baffanculo dai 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 che cazzo non vi mettete indietro dai dai chiudiamola sta gara vai cerni dai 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 oddio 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 gooo 4 a 2 4 a 2 4 a 2 4 a 2 4 a 2 4 a 2 4 a 2 il controviene perfetto perché comunque è uno che è grande in te ci ha fiuto già è cambiata è cambiata la stagione dopo bate boris è cambiata la stagione dopo bate boris messo fuori rosa a dzeko è cambiata comodo la freddezza se ne va e gioco più ma ma cosa la la campagna acquisti così polverizzata via da ne fare quelle tiè guarda che roba vabbè